progetti in corso, quindi per un motivo o per l'altro siamo arrivati all'ultimo giorno della scuola, va benissimo così, così concludiamo bene tutte le nostre attività, i nostri lavori dal punto di vista musicale ma anche creativo con tutti i nostri ragazzi. È doveroso un ringraziamento, come sempre, da parte mia, un ringraziamento a Padre Quintino per la gentilezza, per la disponibilità sempre dei locali, perché altrimenti non sapremo dove fare la nostra festa, visto che nonostante tutto i nostri ragazzi ancora sono abbastanza numerosi qui a Pozzomaggiore, nonostante il calo continuo in negativo di tutti gli anni, però ancora riusciamo a proporre la nostra vesticciola finale. E se non sbaglio questo è il 19° anno, il 20° che concludiamo le nostre attività in questa maniera. Io mi diverto tantissimo, mi diverto con loro, speriamo di divertirci. La serata è abbastanza lunga, piena di attività. Eseguiranno 4 brani tra i 15-16 che hanno imparato nel corso delle attività di tutto l'anno. 4 brani. Si ci metteranno nell'esecuzione di brani propedeuci, dico io, che sono brani che avvicinano i ragazzi all'esecuzione di alcuni brani con uno strumento. Allora, se siamo pronti, iniziamo. Studio di Friedrich Chopin.
solista Angelo Tramaloni. E nell'evitare concludiamo l'esperienza delle scuole medie, un'esperienza durata 3 anni, durante i quali siamo cresciuti, ci siamo divertiti, impegnati, abbiamo ricevuto tanto, stretto nuove amicizie, insomma siamo maturati. Questi 3 brani vogliono essere il nostro grazie a chi in questi anni ci ha aiutato nel cammino che ci ha portato a diventare più grandi. Il primo brano, Io Vagabondo, vorremmo dedicarlo a noi stessi. Anche l'avventura della nostra vita è cominciata. Questi sono i primi passi del nostro cammino verso il futuro. Eseguita da Marta, Enrico e Samuele, Io Vagabondo dei Nomadi. Ci aspettiamo che ci accompagnino anche le vostre voci. Solo altro, sono in tasca, non ne ho.
in particolare i nostri insegnanti. Il nostro grazie per averci aiutato a crescere. Uno dei progetti a cui abbiamo partecipato in questi anni si chiama Seconda Stella a Destra. Abbiamo scelto questa canzone come simbolo delle nostre attività alla scuola media, proprio perché comincia con le stesse parole. Eseguite da Maria Alessio, L'isola che non c'è, di Edoardo Bernatto. Stella a destra, questo è il cammino, e poi dritto fino al mattino, poi la strada la trovi da te, porta all'isola che non c'è. Forse questo mi sembrerà strano, ma la ragione ti ha un po' preso la mano, ed ora sei quasi convinto che non può esistere un'isola che non c'è. E a pensarci è pazzia, è una favola, è solo fantasia. E chi è saggio, chi è maturo lo sa, non può esistere nella realtà. Sono d'accordo con voi, non esiste una terra dove non ci sono santi né eroi. E se non ci sono ladri, se non c'è mai la guerra, forse è proprio l'isola che non c'è, che non c'è, e non è un'invenzione, ti basta perché poi la strada la trovi da te. Niente odio né violenza, né soldati né armi, forse è proprio lì, seconda stella a destra, questo è il cammino, e poi dritto fino al mattino, non ti puoi sbagliare perché quella è l'isola che non c'è, perché chi ci ha già rinunciato e ti ride alle spalle, forse è ancora più pazzo di te. Questa è la mia vita, se ho bisogno te lo dico, sono io che guido, io che vado in strada e io che pago, non è mai successo che pagassero per me. Questa è la mia vita, senti chiedimi il permesso, portami a una gita, fammi ridere di gusto, porta la tua vita, che vediamo che succede a me, scolarla un po'. E ora che ci sei, e dato che ci sei, fammi fare un giro su che non sono stato mai. E dato che ci sei, come io vorrei, questa è la mia vita, sono quello che ci pensa, porto un paio d'ore, una notte bella, densa tra
dato che ci sei, come io vorrei. Bravissimi. Grazie ai nostri chitarristi, in particolare a Marina, allora chiaramente Angelo è molto emozionante in questo momento, è normalissimo che sia così. Quello che ho detto prima è solo una parte di quello che avrei voluto dire. Con ragazzi di questa levatura non servono tante parole, bisogna solamente seguirli ed ascoltarli. In questi 2 anni con Angelo, io in particolare non ho avuto modo di scambiare molte parole o di fare con ragazzi, come in genere sono i grandi musicisti. Quindi se adesso io invito i nostri ragazzi, se fate silenzio davvero, ascolteremo. È stato molto bello avere un pianoforte, no? Per l'esecuzione di questo brano. Noi abbiamo una semplice tastiera elettronica che per eseguire per Elisa non sono sufficienti i tasti che ha la tastiera, occorrerebbero un'ottava. Grazie ad Angelo per questa bellissima interpretazione di Per Elisa, che non è uno suo Angelo, e poi concluderà la sua esibizione con un brano, diciamo, del Novecento. Avanti Angelo.
bravissimo. Allora, adesso invece bravissimo, grazie ad Angelo, davvero. Io gli auguro di continuare nel campo musicale perché oltre ad essere la sua grande passione ha un grandissimo valore, oltre che una grandissima capacità nelle mani e specialmente nel suo cervello. Speriamo che la vita lo aiuti a sfruttare bene queste cose e a inserirlo sempre meglio nella società. Bravissimo, tanti auguri. Si esibisce in occasioni del genere poi di fronte a tanta gente. È un grande obiettivo raggiunto nei confronti di Mattia. Eseguirà un brano oltretutto molto ritmico. Allora, Mattia Diane eseguirà Nanne tu meo nella versione ritmica di Tazenda. Se musidiero, isa ascoltare
parlare? Allora, nel suo caso invece è servito tantissimo per aiutarlo nella comprensione, nella lettura e nella sorpresa. D'accordo? Aiutiamolo con un bel applauso. Con l'esecuzione degli ostacoli del cuore che si possono raggiungere obiettivi impensabili. Lascia stare il mio parere, tanto c'è sempre qualcosa che viene a farmi male. Piuttosto sciogli quei bei capelli, lascia al vento il tuo tempo passato e non ti giustificare. Guarda che le cose che ti dico non si amano, se devi amare me. Qui non si diventa e non si inventa, qui la parola chiave è casualità. Ci morirei, su quel tuo corpo bianco e bello morirei, e tu lo
Per questo spingi forte tanto da sponda. Il suo carattere, io la sto facendo cantare proprio perché nella vita bisogna sempre fare un passo in più, cercare di saltare le difficoltà. Togli le tue mani care, non mi abbracci e mi ripeti che sei grande. Ti ricordi che rivivo in tante cose. Case di briaco, viaggi folli di giornali, che anche se non fanno niente per te. Mi permetto di sognare, e se voglio di lasciarti camminare. Scusa se non ti vorrei mai disturbare. Un brano d'atmosfera che va gustato possibilmente in silenzio. Davvero, questo è un brano. Non passo da te, paura di decidere, paura di me.
l'interpretazione di Niente paura. E il cielo promette di tutto, ma resta nascosto lì dietro il suo blu. E tante le donne passano, qualcuna anche per di qua, qualcuna ci ha messo un minuto, qualcuna è partita ma non se ne va. Niente paura, niente paura, niente paura, ci pensa la vita, mi ha detto così. Niente paura. Niente paura, si vede la luna perfino da qui. Riescono a dire, non so se sul petto le palle oppure le facce che riescono a fare. A parte che se uno li fa passare, alcuni li sempre difesi, altri è dovuto vederli finire. Niente paura, niente paura, niente paura, ci pensa la vita, mi ha detto così. Niente paura, niente paura, niente paura, si vede la luna perfino da lui. Tira sempre vento che non cambia niente, mentre cambia tutto, sembra la vita questa, senti un po' che vento, forse cambia niente, certo cambia tutto, sembra la vita fresca. Volte che tempi stringono e tu li vorresti allargare, intanto si allarga la nebbia e avresti potuto vivere al mare. Dove anche le stelle cadono, alcune si fuori che dentro, e un desiderio che scrivi, te ne rimangono fuori a 300. Niente paura, niente paura, niente paura, ci pensa la vita, mi ha detto così. Niente paura, niente paura, niente paura, si vede la luna perfino da qui. Niente paura. Bella cosa. Con te sei diventata la mia lei di tutta una vita per me. Ci vuole passione con te e un briciolo di pazzia, ci vuole pensiero, perciò lavoro di fantasia, dico
fu subito un brivido, sì. Ti dico una cosa, se non la sai, per me vale ancora così. Ci vuole passione con te, non deve mancare mai. Ci vuole mestiere perché lavoro di cuore, lo sai, cantare d'amore non basta mai. Ne servirà di più per dirtelo ancora, per dirti che più bella cosa non c'è, più bella cosa di te, unica come sei, immensa quando vuoi, grazie di esistere. Che non passa con gli anni miei, la vita infinita di te. Cos'è quel mistero che ancora sei, che porto qui dentro di me? Saranno i momenti che ho, quegli attimi che mi dai, saranno parole però. Lavoro di voce, lo sai, cantare d'amore
Destinazione Paradiso. In questo girotondo d'anime che si batte perso e resta qua, io so per certo che sono votato anch'io e per raggiungerti ho dovuto correre, ma più mi guardi in giro e vedo che c'è un mondo che va avanti anche se tu non ci sei più, se tu non ci sei più. E dimmi perché in questo girotondo d'anime non c'è un posto per scrollarsi via di dosso quello che c'è stato detto e quello che era necessario.
così dolce pianto che mutò l'amore mio e se anche no rende stupidi anche i saggi l'amore, amore mio. Se dentro l'anima tu fossi musica
perché durante l'anno mi permettono di lavorare in allegria sinceramente, e se qualche volta io riesco a sollevare, a crescere un pochettino, il valore della musica è questo, oltre che come compagna di vita è qualcosa di culturale che serve per aprire gli orizzonti, i loro orizzonti che si stanno affacciando alla vita. Un grande ringraziamento al nostro preside, come ho detto all'inizio, che è dispostissimo, anzi se dovesse rimanere a grandi progetti, specialmente per quanto riguarda la musica, attività sportive che in realtà rendono il percorso dei ragazzi, che è difficile nella scuola, un po' più sereno, perché immaginate voi una scuola fatta solamente di matematica, italiano, cioè materie solo di studio, quindi l'educazione musicale, però per il provveditorato in poche parole è come che non esista, perché io credo un applauso ancora così grande, se lo meritano tutto perché sono bravissimi. A chi ci ospita, perché io stesso, come sapete, sono ospite di queste comunità che mi hanno adottato in maniera così affettuosa, e un ringraziamento non è mai troppo grande agli insegnanti, a persone come insegnanti come Rolando, che io ho conosciuto in questa scuola, non è l'unico, e che hanno 3 qualità che noi tutti quanti si devono tenere ben stretti: la grande bravura e la competenza nel loro lavoro, la grande passione che mettono nel fare questo lavoro e l'affetto che hanno per questi ragazzi che curano come se fossero i loro figli. Sono 3 grandi cose molto importanti che ci dobbiamo fare. Grazie a tutti. grazie.
È pieno.